Maria, Maria Padre del Mostro, che sei nel Cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo così terra. Padre del mostro, che sei nel Cielo, siahart Thania, come il cielo così terra. Ave Maria, passa qualche grazia, il Signore eterno, benedetta tu sei fra le donne e benedetta il frutto del tuo Signor, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetta tu sei fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetta tu sei fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetta tu sei fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetta tu sei fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. e benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte così via. Ave Maria, piena di grazia, il Signore eterno, benedetto è il frutto del tuo sereno Gesù.